questo non ha un motore questo motore no è quello lì anche perché lo scalino qui tornerà anche perché questo scalino se ha la fortuna di andare su bene, a parte ora ci vai su perché ti ci tiene la ruota di là perché qui che ci ho bello spaccato mezza l'arena l'altra volta ma che si spece così c'è la valvola del minimo un po' di destra questo me è troppo d'acqua è stato un po' di destra è stato un po' di destra